Se vuoi creare il tuo CMS e programmarlo in base alle tue esigenze, sei nel posto giusto. Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Odla. La scorsa videoguida ci siamo lasciati con la definizione della funzione PHP per la generazione di un avatar per il nostro profilo qualora l'utente non decida di selezionare una propria immagine personale. Oggi, come promesso nella scorsa videoguida, andiamo a ultimare i controlli per i campi impostati e inserire i dati all'interno del nostro database. Quindi per prima cosa ci spostiamo nel nostro editor e come prima cosa andiamo a decommentare il controllo sui dati postati che avevamo commentato nella precedente videoguida per il test sulla funzione GeneraAvatar, e invece andiamo a commentare provvisoriamente la funzione GeneraAvatar. Allora, per quanto riguarda i controlli, il primo controllo che abbiamo effettuato riguarda la data. Non è un campo obbligatorio, ma qualora sia stato specificato ovviamente una data, abbiamo richiamato la funzione controllo data che ci vada a verificare la corretta formattazione della data postata. E dobbiamo, per poter ovviamente funzionare, includere nel file action, quello che richiama tutte le nostre funzioni, quindi ora lo apriamo. Qua dobbiamo includere anche la funzione sul controllo data, quindi gli diremo include controllo data. Bene, poi abbiamo effettuato i controlli sul campo username, che deve essere obbligatorio, quindi in caso di personalizzazione del profilo, se l'utente va a cancellare l'username ovviamente riceveremo errore. E poi abbiamo effettuato il controllo sull'username qualora l'username postato sia differente da quello già assegnato all'utente, va a verificare che lo stesso username, quindi il nuovo scelto, non sia già presente all'interno del nostro database. Poi abbiamo verificato che l'email sia stata postata e qualora non sia stata postata ovviamente ci dia errore, che abbia almeno la chiocciola al suo interno e che abbia almeno un punto, altrimenti ci deve dare ovviamente errore che l'email non è valida. E poi abbiamo verificato il cellulare allo stesso modo, quindi che sia completo il campo e che almeno sia numerico. Perfetto, poi abbiamo salvato i dati in sessione. E qua dobbiamo aggiungere anche il salvataggio in sessione per quanto riguarda le informazioni, quindi qua ci andrà info, e dobbiamo tramite strip slashes eliminare lo slash qualora sia stato inserito. Perfetto. Poi per quanto riguarda i controlli, l'unico che lasceremo in sospeso sarà il controllo sul nickname. Lo vedremo poi nelle prossime videoguide, quando una volta inserita la personalizzazione dell'utente e quindi abbiamo anche la tabella già definita, allo stesso modo come abbiamo fatto per l'username controlleremo che il campo nickname sia un dato univoco. Perfetto, quindi salviamo e testiamo i nostri controlli. Quindi cognome li diamo production, nome Odla, data di nascita gli specifichiamo la data sbagliata, quindi vi ricordo la data la vuole nel formato giorno con doppia cifra, mese e anno, e gli specifichiamo una data errata. E come vedete il sistema ci dice inserire il giorno della data nel formato corretto. Perfetto. Inserire il mese della data nel formato corretto e per finire ci va a considerare l'anno. Ora non andiamo a specificare la data corretta in modo che la pagina continui a generarci errore, e testiamo anche il recupero degli altri dati. Quindi nickname Odla. Bene, inseriamo le informazioni personali, quindi Odla production, e inoltriamo nuovamente la richiesta. Perfetto, quindi il recupero di quei dati va a buon fine. E come ultimo controllo andiamo a inserire la data corretta, quindi a generare l'errore magari sull'username, e gli passiamo, invece di Odla production, gli passiamo Marul Costantini. Quindi qua gli specifichiamo la data corretta
ovviamente Marul è già un utente verificato, quindi il sistema dovrebbe darci errore. Inoltriamo la nostra richiesta e come vedete ci dà username già utilizzato e presente nei nostri sistemi. Perfetto. Poi come altri controlli ovviamente c'è il campo email, quindi li andiamo a cancellare la chiocciola, inseriamo Odla Production, rinoltriamo la richiesta, specificare un indirizzo email valido, perfetto, e poi come ultimo dato il numero di cellulare, gli passiamo testo. Perfetto, specificare un numero di cellulare valido per il proprio profilo. Perfetto, quindi il recupero e il controllo dei dati sui campi postati sta procedendo nel modo corretto. Quindi passiamo alla definizione della tabella. Quindi ci loghiamo in phpMyAdmin, selezioniamo il nostro database e creiamo una nuova tabella che la chiamiamo profilo utenti, che avrà un suo id, autoincrement e chiave primaria, poi avrà il suo fk utente, valore intero, poi avrà il cognome varchar 30, il nome varchar 30, poi aggiungiamo un altro paio di campi e specifichiamo il nickname varchar 30, poi la data di nascita, campo date, e poi dobbiamo specificare le informazioni personali, quindi info personali, varchar, e li specifichiamo un massimo di 1000 caratteri, e per finire la foto avatar varchar 30. Perfetto, e salviamo. Quindi questa sarà la tabella che ospiterà i campi e quindi i dati integrativi del profilo dei nostri utenti. Bene, e quindi se il controllo dei dati va a buon fine, gli diremo per il momento, e soltanto per il momento, insert into, perché in realtà l'inserimento per quanto riguarda la personalizzazione del profilo l'andiamo a fare in fase di definizione dei nuovi utenti, e ovviamente l'unico campo che andiamo a completare sarà soltanto la foto. Quindi sostanzialmente sia per quanto riguarda la parte privata, quindi nella definizione del nuovo utente, qualora venga assegnata direttamente una password all'utente, quindi senza la verifica andrà generata con la funzione genera avatar l'immagine provvisoria, è salvato all'interno della tabella profilo personale, profilo utenti, scusate, e lo stesso nella fase pubblica in conferma registrazione. Quindi una volta effettuato il login, se l'utente deve confermare la sua registrazione, immette i codici di verifica e alla conferma della registrazione gli verrà generato un avatar e andrà inserito in questa tabella. Poi sarà cura dell'utente, una volta loggato, andare a completare e a modificarsi tutti questi dati. Perfetto, quindi dicevamo per il momento qua inseriremo una insert, quindi gli diremo insert into profilo utenti, ai campi fk utente, virgola, cognome, virgola, nome, virgola, data, nascita, virgola, nickname, virgola, info personali, virgola, e foto avatar, values, e gli passiamo come fk utente la nostra sessione, quindi session id utente.
virgola, il cognome, virgola, il nome, la data, che andrà ovviamente convertita, non la possiamo postare in quel formato, il nickname, le informazioni personali e per finire la foto. Bene, ora per quanto riguarda, qua c'è una virgola in più e la cancelliamo. Diciamo, per quanto riguarda la data, utilizziamo la nostra funzione controllo data, quindi include controllo data e all'interno del file, oltre alla funzione per il controllo della data, avevamo definito una funzione convert data che prende in ingresso il separatore e la data in ingresso e ci restituisce il formato standard del nostro database. Quindi ci va a esplodere la data al separatore, ce la riconcatena e la restituisce nel modo corretto. Quindi gli diremo $data è diverso da stringa vuota, allora $data sarà uguale a convert data al separatore e gli passiamo la data, quindi ci restituirà la data nel formato corretto. Altrimenti $data sarà uguale a null e nella nostra tabella modifichiamo il campo data e li impostiamo come valore di default qualora non venga specificato, quindi valore predefinito null. Perfetto. Quindi quando non verrà inoltrata la data di nascita, ovviamente il campo data verrà settato a null. Bene, altrimenti riceveremo ovviamente errore, la query non verrà eseguita. Perfetto, quindi la data l'abbiamo sistemata, il nickname, le informazioni e poi c'è la foto. Ora, per quanto riguarda la foto, gli dovremmo dire if $_files al campo avatar, quindi la nostra immagine, quindi il campo file che abbiamo definito in profilo personale, quindi name avatar. Qua dobbiamo anche aggiungere nel nostro form la dicitura, vi ricordo enctype multipart form data, altrimenti non potremo utilizzare l'input file. Perfetto. Quindi se il campo file di avatar al campo error è maggiore di 0, vuol dire che ci sono degli errori nel caricamento della nostra immagine. Allora richiamiamo la funzione genera avatar e gli passiamo ovviamente l'username in ingresso e quindi la nostra funzione genera avatar andrà a crearci l'immagine avatar in base alla lettera iniziale dello username e la salverà all'interno della cartella pubblica uploadimg avatar e quindi la nostra foto e quindi il percorso, diciamo, sarà pubblica uploadimg avatar e il nome del file avrà semplicemente la lettera iniziale dello username.png e quindi dobbiamo anche calcolarci ovviamente lettera. Quindi lettera sarà uguale a strtoper di username all'indice 0. Bene, ora qua li abbiamo dato, mi sembra 30 come caratteri e mi sembrano un pochino pochi, magari al percorso, quindi foto avatar, visto che il percorso è completo, glielo mettiamo a 100. In realtà qua possiamo anche salvare solo il nome del file, non è necessario salvare direttamente il percorso, tanto ci serve solo in fase di recupero, quindi lasciamo così, no, lasciamolo a 30
e quindi la nostra foto sarà semplicemente lettera.png. quindi non andiamo a salvare il percorso, ma andiamo a salvare direttamente il nome soltanto della foto dell'avatar. Perfetto. Quindi questo nel caso in cui non abbiamo scelto noi personalmente una nostra immagine, altrimenti dovremo spostare il file postato all'interno della cartella pubblica upload img e quindi gli diremo move uploaded file, gli passiamo la nostra variabile files di avatar al campo temp name, virgola, e poi ovviamente gli dobbiamo passare il percorso dove salvarla completo del nome, quindi definiremo directory che sarà uguale a pubblica upload img avatar e come nome apriamo la quadra e chiudiamo la quadra e all'interno delle quadre ci stampiamo la variabile session id utente. Quindi qualora venga scelta una foto personale per ogni utente, verrà creato un file all'interno della cartella avatar, qua ci va una sola A, con l'id utente racchiuso tra le quadre .png. Perfetto. E quindi qua ci andrà la nostra variabile directory e quindi qua foto sarà uguale, facciamo così, che foto sarà uguale a aperta quadra session id utente chiusa quadra.png e qua ci mettiamo semplicemente la variabile foto. Perfetto, direi che ci siamo, quindi salviamo e personalizziamo l'utente Odla Production, quindi cognome Production, nome Odla, data la spariamo a caso, nickname Odla, informazioni personali Odla Production, non andiamo a selezionare un file e quindi personalizziamo il profilo. Come vedete siamo ritornati in profilo personale, i dati sono stati salvati correttamente, ci spostiamo all'interno della cartella avatar e come vedete è stata creata l'immagine o.png di 400x400 contenente la O di Odla al suo interno. Perfetto, sta funzionando correttamente. Ora andiamo a recuperare anche al caricamento della pagina le informazioni personali per il nostro utente, quindi gli diremo select u.username, u.email e u.cellulare e p.stellina from utenti privata as u, inner join profilo utenti as p e gli diciamo on u.id utente è uguale a p.fk utente e poi gli diciamo where u.id utente è uguale a sessione di id utente. Perfetto. Quindi username, email, cellulare, poi ci recuperiamo il cognome, il nome, il nickname, le info personali e
per finire la data. Ora la data dovremmo nuovamente convertirla, quindi per il momento la impostiamo così e andiamo a vedere come viene recuperata. Quindi salviamo, premiamo F5 e come vedete qua non ci sta prendendo il nome, perché il campo non è nome ma è name, e la data qua in realtà è data, certo è data di nascita, ok, e il recupero del nome è name, non nome. Quindi F5, perfetto, quindi adesso ha completato anche il nome e la data di nascita, e come vedete la data di nascita la dobbiamo convertire ulteriormente nel formato richiesto. Quindi apriamo la funzione controllo data e definiamo una nuova funzione che la chiamiamo convert data giorno, mese e anno, quindi DMY, che prende sempre in ingresso il separatore e la data in ingresso, e di default per il momento ci limitiamo a settargli lo slash come separatore in uscita. Poi in realtà queste le possiamo personalizzare come vogliamo. Quindi salviamo e nel profilo personale qua ci andrà data è uguale a convert data DMY e gli passiamo il trattino come separatore e la nostra data, e poi per poter funzionare nel file privata PHP dobbiamo includere, perché questa funzione l'avevamo realizzate per la parte pubblica, quindi anche nel file privata PHP dobbiamo includere la funzione controllo data. Quindi controllo data, perfetto, quindi salviamo, premiamo F5 e come vedete ora la data viene convertita nel formato richiesto dal nostro form. Perfetto. Ora quello che andiamo a fare è ultimare i controlli in salva modifiche profilo, e nello specifico andiamo a verificare come per lo username qualora il nickname sia diverso da quello già assegnato all'utente, ci vada a verificare che non esista un utente con lo stesso nickname. Quindi per prima cosa selezioneremo il nickname, quindi faremo una select id utente from, anzi fk utente, scusate, from profilo utenti where nickname è uguale, e qua ovviamente ci va il nickname che stiamo postando, name, perfetto, and fk utente è diverso, e qua ovviamente ci va la nostra session id utente. Perfetto, quindi in questo modo andrà ad ottenere dei risultati la query soltanto se c'è un nickname all'interno della tabella profilo utenti associato ad un altro utente diverso da quello che inoltra la richiesta, perché giustamente questa query qua ci deve dare dei risultati soltanto se questo nickname lo richiede un utente terzo, non noi stessi che stiamo inoltrando la richiesta. Perfetto, quindi eseguiamo la query, quindi res nickname, qua manca una C, perfetto, è uguale a MySQL query di connessione virgola dollarino cell nickname, e poi dopo username gli diciamo else if
MySQL fetch array di res nickname, quindi se trova dei dati, errore, nickname già utilizzato e presente nei nostri sistemi. Perfetto, quindi salviamo. Inoltriamo la richiesta eliminando il numero di cellulare in modo da generare l'errore. Inoltriamo la nostra richiesta e come vedete il campo nickname non lo considera e va direttamente a verificare la variabile cellulare. Perfetto, sta funzionando correttamente. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto. Se vi è piaciuto il mio video lasciate un mi piace, se non siete iscritti al canale iscrivetevi. Nella prossima video guida ultimeremo questa sezione andando a impostare la modifica dei dati e quindi la cancellazione anche delle immagini vecchie e l'impostazione delle nuove immagini, e poi in fase di definizione dei nuovi utenti faremo generare in automatico l'avatar per l'utente appena definito.